Questo servizio è offerto da FDL Studio, servizi web e grafica per la vostra azienda. Parafrasando una delle frasi del leader dell'Elite FIBA, Piero Pelù, ieri sera il maltempo ci ha girato intorno ma non ci ha colpito. E infatti, dopo un pomeriggio di pioggia torrenziale che ha rischiato di far saltare il concerto a Villa Franca, i fan del gruppo storico Elite FIBA hanno potuto ammirare un Piero Pelù e un Ghigo Renzulli in piena forma, forti del loro rientro sulle scene di tutta Italia. Molti, i fans del gruppo, accorsi da tutto il Veneto per assistere alla storica reunion. Infatti anche Elio e le Storie Tese avevano scritto una canzone perché tornassero assieme. Finalmente il 2010 ce li ha riportati. Tu sei il frontman di un gruppo musicale. Che cosa sono musicalmente per te Elite FIBA? Beh, per me sono sempre stati una buona fonte di ispirazione. Ho fatto delle canzoni che sono rimaste e alla fine nella musica conta soprattutto questo. Abbiamo sempre suonato tante canzoni loro dal vivo con il gruppo che avevo una volta, quindi, e ci siamo sempre divertiti. E speriamo ci si diverta ancora. Quindi viva Elite FIBA ora della fine. Più sangue che tecnica, quindi è una sonata. Più sangue, come la tagliata, più buona il sangue. Ciao Piero Pelù, ciao Ghigo, siete sempre i migliori nei nostri cuori. È il bandito dell'Elite FIBA. Allora sono venuto qua per l'Elite FIBA. Li ho visti a Milano ad aprile. Adesso sono di Verona. Ho detto vengo a Verona. Viva l'Elite FIBA! Erano in 7.000 a festeggiare il rientro di Elite FIBA. Il popolo veneto, come lo ha definito Pelù, ha riscaldato una serata di fine luglio che meteorologicamente aveva ben poco di estivo, ballando e cantando al ritmo del buon rock made in Italy, fatto di sangue e passione più che di virtuosismi tecnici. Da Laccio Drom a El Diablo, da Fata Morgana all'ultimo sole nero. Un'esplosione di energia che per una notte ha fatto del castello scaligero di Villa Franca la roccaforte inespugnabile dello stato libero di Elite FIBA. Benvenuti!